Bella voglio, bentornati su Real Napoli Football, ragazzi, stiamo andando bene, speriamo di continuare su questa striscia positiva. Andiamo a cercare subito il prossimo avversario, l'avversario di questa puntata, e vediamo che cosa succederà. E come sempre, se vi fa piacere, lasciate un like al video, iscrivetevi al canale e commentate per farmi sapere che ne pensate di quello che state per andare a vedere. Detto ciò, vediamo chi ci capiterà in questa puntata, chi sarà l'avversario che dovremo affrontare. Dai. Montpellier, Marò, top 5, top 6000, oh Gesù, oh Gesù, top 6000, fra queste, era posizione 5400, cioè è posizione 5400, ok, Marò senza Osimhen, vabbè. E la madonna di Pippurra, fra. I traspatori prima punta devo giocare. Vabbè, chi cazzo tiene questo? Andiamo al match, ragazzi. Emila. Posizione 5400 per il nostro avversario. Montpellier-Napoli sarà molto dura probabilmente, vediamo che cosa succede, cerchiamo di giocarcela quantomeno. Attacca lui, comincia fortissimo, ottimo, perfetto. Cominciamo come meglio non potremmo, prendendo gol. Aiuto però. Che succede? Dai, ok. Capito, questo è un top quello che cazzo volete, però non rompere i coglioni, dai. Prova a ripartire il Montpellier, Nathan a dare fastidio, attenzione Leao, Zielinski, se ne va Zielinski. Poggia, Zielinski sbaglia tutto, ci legge il passaggio. Attenzione, palla dentro, Anghissà, Lobotka. Larga per Mario Rui. Cerca Kvaratskhelia si gira e se ne va Kvara, attenzione Kvaratskhelia dentro per Raspadori, proviamo a costruire, lo so, mi sono dimenticato perché se inizia partita non le ho messe, però mi dimentico che chiaramente c'è il kick-off glitch pure là. Lobotka appoggia Anghissà, dentro per Zielinski, Raspadori si gira, Raspadori dentro per Politano, niente da fare, attenzione Lobotka. Zielinski, tacco, Raspadori, Zielinski, ancora Zielinski, e che cazzo. Attenzione, Rachmani, brutta uscita qua, Leao, palla dentro, arriva Di Lorenzo, palla per Meret che rilancia lungo, e su Raspadori, chiaramente scusate che non c'ho Osimhen per il momento. Lobotka, recupero palla, Zielinski, Anghissà dentro per Politano, dentro per Raspadori, niente da fare, Anghissà, palla per Politano, va da Raspadori che appoggia Zielinski che fa correre Kvaratskhelia, fuori gioco. Gesuel. Sì, infatti, guarda là. Sì, infatti fra, devo rallentare un attimo, lo sto già facendo, perché devo... Ecco qua. Ok. Lancio lungo, Rachmani su Leao, recupera palla, Anghissà. Politano, appoggia Lobotka, Anghissà, Lobotka, Zielinski, si ferma Zielinski, ancora Anghissà, Zielinski. Attenzione Zielu, l'appoggia a Raspadori dentro per Kvaratskhelia. Noi siamo stati un po' sfortunati qua, palla dentro per Rummenigge, torna Lobotka, ma dai Lobo, Mario Rui, Di Lorenzo per Politano che prova ad andarsene, fermato da Tomiyasu. Rachmani arriva, Mario Rui la dà a Kvaratskhelia che si gira, Kvaratskhelia fermato da Wan-Bissaka, prova a ripartire Pedri, Rummenigge,
palla fuori, Zielinski, palla per Politano, Raspadori 1-2 con Politano, prova ad andarsene, poggia dietro da Anghissà che scende da Zielinski, attenzione Zielinski dentro per Raspadori che va da Kvaratskhelia, palla che finisce a Mario Rui, cross in mezzo, attenzione, abbiamo provato a costruire qualcosa, palla per Leao che prova ad andarsene, Di Lorenzo recupera palla, dentro Giannino Di Lorenzo che prova ad andare da Raspadori senza successo, spazzano loro, la palla resta lì, Rachmani, la data Anghissà che va da Politano, si ferma Politano, entra Politano dentro da Giacomino Raspadori per Kvaratskhelia che rientra, appoggia per Mario Rui, vede dietro Zielinski che tira, la parata di Donnarumma. Sembrava aver sorpreso il portiere, ma lui ha risposto con un intervento d'applausi. Ovviamente vorrà spasi grossi. Sì, infatti mi devo abituare a non crossare. Attenzione Zielinski verso Rachmani che proverà a rimetterla dentro. Attenzione Raspadori. Lobotka, Anghissà dentro per Zielinski, si gira. C'è il retropassaggio. Politano. Di notevole forza fisica e recupera il pallone. Il pallone per Neymar. Di Lorenzo, palla dentro, attenzione Lobotka. Entra Leao, chiude Lobotka. Ottimo. Mamma mia, se stronzato non le devo fare però. Rachmani, Mario Rui, palla per Kvaratskhelia, dentro per Zielinski. Pallaccia di Zielinski. Attenzione Rummenigge, Lobotka, ancora Lobotka. Palla per Kvaratskhelia, Bambissa che anticipa. Palla dentro Rummenigge, chiude ancora Rachmani e poi Anghissà, palla per Politano, fallo su Politano. Stiamo provando a giocarcela, peccato per quel gol preso a freddo, veramente peccato. Lobotka prova da... ma che cazzo, ho sbagliato di nuovo, Raspadori, vabbè, riesce addirittura a spizzarla, vabbè. Attenzione, meglio il fallo di Nathan su Rummenigge. Fallo, nessun dubbio. Beh, brutto. Kimmich, passaggio di Kimmich qui in area, Neymar, palla dentro, cross in mezzo, palla fuori. Fortuna che Rafa Leao non è proprio il top nei colpi di testa. Palla verso Kvaratskhelia, ovviamente. Mamma mia, Meret. Politano di testa verso Giacomino Raspadori che prova a prolungare, niente da fare. Zielinski. Anghissà finisce il primo tempo. Ok, sono d'accordo, ci proviamo subito. Intanto devo mettere tutto carica questa. 4-3-1-2 1-2, ok, 1-2 significa che significa che faccio questo. Che dici? Fuori Kvara per Maradona. Quindi vuoi che io faccia questo sostanzialmente? Giusto? Giusto? Vabbè, è andato, va bene. Bene così. Ci proviamo così. Dentro Diego, fuori Kvaratskhelia. Proviamo ad invocarlo in questo modo. Ma da là, vabbè, giustamente. Maradona, palla dentro, la palla non passa. Andiamo dentro, Rachmani, Rummenigge. Anghissà. Scende Anghissà. Ma non trova la precisione. Una bella giocata. No, dai. Fenomeno e la mette fuori, bravo, complimenti. Qua ci grazie alla grande.
In ogni caso il passaggio è stato splendido. Meret, rilancio lungo di Alex Meret, ovviamente c'è Diego a spizzarla su Anghissà alla grande, palla che non arriva a Raspadori, Maradona recupera questa palla, Raspadori adesso verso Zielinski che prova a scendere Zielinski, rientra Zielinski dentro per Diego Maradona, dribbling di Maradona che forse poteva tirare, Anghissà, attenzione, Rummenigge, Leao, prova a riattaccare lui, palla dentro Nathan, che poi allarga male purtroppo. Se palla dentro, si gira con Rummenigge, Meret, ci salva ancora Meret, poi palla fuori, no, ancora dentro per loro, Rachmani, Lobotka la mette fuori, Zielinski fa correre Mario Rui, scende Mario. Va Mario Rui, ancora Rui va da Raspadori dentro per Maradona dentro, no, come ha fatto a non passare quella palla, attenzione Diego, Anghissà, Raspadori, la parata di Donnarumma, È esattamente questo l'approccio che devono adottare. Anghissà, Maradona, Lobotka, Rummenigge, Di Lorenzo, Rummenigge e poi Rachmani, palla per Politano, dentro per Raspadori, non riesce ad andare perché Davids ruba palla, attenzione Rachmani, Maradona dentro per Raspadori, gran palla, Raspadori, che cazzo, Maradona recupera ancora palla, Maradona dentro per Politano, Anghissà, recupera palla con un po' di fortuna, Politano, Zielinski, Mario Rui, scende Mario Rui, palla per Raspadori, dentro per Mario Rui, si gira Mario Rui, rimessa dal fondo. Sono i duelli che ci fanno amare il calcio, botta e risposta tra bella iniziativa offensiva e la giusta contromisura. Donnarumma, rilancio lungo, Rachmani che svetta, palla per Politano, Raspadori dentro per Zielinski che si ferma, Zielinski dentro per Raspadori, attenzione Maradona di testa per Raspadori che non riesce ad andare al tiro, volevo dire. Nathan, attenzione, palla dentro Rachmani, mamma mia Rummenigge, palla fuori. Forse avrebbe potuto calciare meglio Fabio. Da quella posizione almeno la porta la devi prendere. Meret. Prova a rilanciare ancora lungo Meret. Politano, proviamo ad andare sulla seconda palla. Ci riusciamo con Lobotka, palla per Mario Rui. Perdiamo una brutta palla a centrocampo lì. Attenzione Nathan, palla dentro, Leao, Meret. Ci salva ancora Meret e Mario Rui prova a metterla fuori molto male chiaramente. Attenzione, palla dentro, Rachmani e Lobotka spazza qui con Politano che appoggia ad Anghissà. Infatti ho premuto già start. Attenzione Anghissà, recupera palla, Anghissà prova a metterla dentro, la palla non esce nemmeno. Attenzione qui, recuperiamo palla, Raspadori dentro per Anghissà, niente da fare. Palla dentro, Lobotka, Mario Rui, attenzione, Nathan, spazza Nathan, Raspadori appoggia per Zielinski che fa correre Raspadori che però non la lascia a Mario Rui, sarebbe stato molto meglio. Zielinski allarga per Mario Rui dentro per Raspadori, si ferma Raspadori dentro per Anghissà, niente da fare. Mario Rui, Anghissà appoggia per Maradona, Politano, Raspadori, attenzione Zielinski dentro per Raspadori, tacco per Maradona, non ci credo. Di Lorenzo, break di Di Lorenzo qua, appoggia ad Anghissà, me l'aveva letto quel passaggio. Maradona, appoggia per Anghissà, va da Politano che cerca Raspadori,
che cerca Mario Rui. Mario Rui dentro, male. Attenzione, la palla resta lì. Ma non trova la precisione. Finisce così. È tutto. L'arbitro dice che può 1-0. Dopo un gol preso all'inizio del primo tempo, ragazzi, in realtà ce la siamo giocata abbastanza bene. E alla fine ne è uscito il Poteva andare risultato molto peggio. Perdiamo 1-0. Sì, ho fatto passaggi. Secondo me ho avuto un po' troppa riverenza. Un po' troppa riverenza.